Ciao a tutti e bentornati da Fabrizio Teghesi. In questo video spiego il mio metodo per oliare le spugne dei filtri dell'aria. Come saprai, il filtro è un componente fondamentale per salvaguardare la vita del tuo motore. Ma se usi i giusti prodotti ed il giusto metodo, sicuramente avrai meno problemi, soprattutto sulle piste polverose. Andiamo a vedere come si fa. Andiamo a presentare i prodotti che utilizzerò. FT Tech ha infatti realizzato due tipologie di olio per filtro, una specifica per le spugne interne di colore blu e una specifica per le spugne esterne di colore rosso. Questo perché con questo olio specifico per spugne interne non avremo mai il problema che una piccola particella, se penetra all'interno del condotto di aspirazione del filtro e finisce nel carburatore, il motore si spenga. Quindi è realizzato a base di oli vegetali e evita il problema delle spente. Quindi anche se una goccia penetrerà all'interno del condotto d'aspirazione, il vostro motore resterà in moto come se non fosse successo niente. Mentre l'olio per filtri esterni è molto più protettivo, è molto più filamentoso, lo vedrete poi quando lo andremo a dare, e ha una maggiore protezione per le impurità e per la polvere che possono penetrare all'interno del vostro filtro dell'aria. Quindi due oli per due spugne diverse. Quindi andiamo a vedere il processo per oliare le spugne del filtro interne. Per oliare le spugne del filtro interne, siccome non avrò bisogno di particolare attenzione sul quantitativo di olio che vado a mettere, uso un sacchetto di nylon ex ricambi. Apro il sacchetto, inserisco la spugna all'interno del sacchetto e successivamente vado a far cascare l'olio all'interno della spugna fino a quando non sarà completamente piena. A questo punto comincerò piano piano a strizzare il sacchetto fin quando il filtro non si sarà oliato completamente. Come ripeto, non dovete preoccuparvi se la quantità che ci va è eccessiva, perché non genera alcun tipo di problema per quanto riguarda la stabilità di carburazione del motore e eventuali spente o candele bruciate. Quando avete distribuito uniformemente l'olio, potete tirare fuori la spugna ed è pronta. Vedete, oliata da tutte le parti. Per quanto riguarda la spugna esterna, va agitato l'olio e successivamente giro la spugna. Quindi faccio diventare questa la parte interna della spugna. Poi comincio a distribuire l'olio facendo delle righe. In questo caso purtroppo ci dobbiamo sporcare le mani, ma otterremo un risultato favoloso. Questo olio, quando comincerete a darlo, risulterà essere molto liquido e poi invece
con il passare dei minuti il solvente presente al suo interno evaporerà e diventerà denso al punto giusto. Una volta fatto tutto il giro con l'olio, vado a spalmare senza fare troppa pressione, in modo da uniformare l'olio sulla spugna. Senza fare troppa pressione, perché il mio intento è quello di non farlo passare sulla parte esterna della spugna, che in questo momento si trova ovviamente all'interno, perché, come ripeto, ho girato la spugna. Ma dai, davvero? Quando vedete che il colore risulta essere omogeneo da entrambi i lati, farete i laterali ok, vedete? A questo punto io faccio i laterali anche qui cercare di far omogeneizzare tutto l'olio sopra la spugna e in ultimo ovviamente rigiro la spugna. Avrete quindi una spugna oleata soltanto nella parte interna e questo vi permetterà di avere la spugna asciutta fuori, il che vuol dire che con le vibrazioni e con i salti della macchina tutta la polvere che si deposita sulla parte esterna della spugna, ogni volta che voi farete un salto, prenderete una buca, salterà via. Mentre se date l'olio impregnato come abbiamo fatto per la spugna interna, qui si creerà come una specie di crosta di terra che chiaramente andrà a compromettere la fase di aspirazione del motore. Quindi diciamo che il motore respirerà peggio, passerà meno aria con l'andare del tempo. Invece se utilizzate questo sistema, la polvere che si deposita sopra per la maggior parte cascherà e quindi avrete il filtro pieno molto molto più tardi rispetto alla procedura standard. A questo punto si può tranquillamente montare le spugne sul filtro. Molti mettono del grasso sui bordi delle spugne sia da un lato che da un altro. Io sul filtro Kyosho non lo faccio perché ha una tenuta veramente ottima. Quindi qui è molto semplice, si va a inserire la prima spugna e io la presso un pochino e controllo che il solvente sia evaporato, vedendo se il mio filtro fa i fili. In questo caso chiaramente non si vedrà dalla telecamera, ma ne fa tantissimi, quindi posso andare a montarlo. Anche qua vado a metterlo a posto perfettamente sopra la plastica in modo che faccia tenuta e alla fine lo presso. Una volta avvitato vado a controllare che il filtro sia calzato perfettamente sulla plastica e in posizione. A questo punto una piccola pulita con uno straccetto e si può montare sulla macchina. Bene, spero di esserti stato utile con questo video. Per qualunque domanda puoi contattarmi su Facebook oppure qua su YouTube scrivendo nei commenti oppure sul mio sito internet www.fabrizioteghesi.com. Ciao, a presto!